Grazie. Gliate una mano, ragazzi. Non ho un soldo. Grazie. Non suona più. Andiamocene via. Canti ora? E balli anche? Capiti sempre male, vecchio mio. Sto in bolletta nera. E allora balla, no? Balla, ti dico. Lo vuoi il tuo pifero? E qua? Vorrei romperti le ossa. Ma non vali la galera. Dì, Zlikov, mi presti dieci rubli? Te li restituisco. Ti prego, sto male davvero. Mi servo un goccio. Anche cinque, ecco. Non fare lo stronzo. Dopo te li ridò. Mettiamo tutto in conto. Va bene, d'accordo? Tre rubli. Non strisciare così. Sei un uomo. Su, smettila di ingozzarti. E guardami bene. Ho tutta roba occidentale. Non è nuova, ma è occidentale. Giacca in vera pelle. Roba di qualità. Venticinque rubli. A presto. Che? Venti. A presto. Ma sei scemo? Pullover inglese. Colo a vu. Quindici rubli. Anzi. A presto. Una camicia. Rossa. Sette rubli. È roba occidentale. C'è l'etichetta? Cinque a presto. Tu mi freghi. Mi stai fregando, Slikov. Maglietta. Che altro vuoi? Che ti dia anche i pantaloni? Di velluto. Contento adesso? Ti sei divertito? L'avevi promesso. Adesso mi dai da bere. Solo un goccetto. Ti prego. Un goccio mi basta. Un dito. Sei buono. Sono pronto a fare tutto quello che vorrai tu. Ballerò, urlerò, chichirichi. Dai, ti prego. Giusto un sorso. Slikov. Poco, ti giuro. Bastano due dita. Non resisto. Chiedimi scusa. Chiedo scusa. Ecco, adesso siamo pari. Ivan, io ho un'agenda con un sacco di indirizzi. Numeri di telefono, certi pezzi di figliole, delle modelle con gambe da favola. Tu sai ballare, sì? No, eh. Fa niente. Ti vestirò di rosso. Ivan, guarda che questo è l'ultimo avvertimento che ti do, eh. Non credere che perché siamo amici io non farò rapporto alla polizia. Non si rientra a quest'ora. No, no. Che c'è? Porta della birra. Ma chi è questo? Che cavolo porti in casa? Uno straccione? Un barbone mezzo ubriaco? Fatevi fottere. Senti un po', sei ebreo? Perché non si vede? Anche gli ebrei si vendono per un po' di alcol. Colpa vostra. Vabbè, dormiamo.